scena, un discesista libero a una gara, gli danno il numero di pettorali 90 e lui dice al suo personal trainer: guarda, non sto qui ad aspettare tutte queste persone, vado al bar, ci sono i miei amici e c'è la mia tifoseria, mi faccio un caffè, una mazza caffè, gioco, faccio una partitina a carte, quando è il mio turno mi viene a chiamare. Domanda alla palissiana: come farebbe la gara questa persona? Slalom, anche abbastanza bene con lo slalom, ma chi di voi è d'accordo, l'abbiamo già detto ieri, che la preparazione è più importante della gara? Cioè, tra virgolette, nel senso che la gara è determinante, però non posso fare una gara fatta a un certo livello se a priori non ho una preparazione. La stessa cosa nello studio. Chi di voi ha usato qualche strategia di preparazione prima? E la fase di preparazione è la fase più importante. Adesso ci esaminiamo la fase di preparazione, perché il sottolineare, il prendere appunti, è andare subito in gara. Seminare in un terreno così non attecchisce nulla, attecchisce in modo poco proporzionale a che cosa? A come avrebbe potuto attecchire. Guardate, la parte A, non voglio perderci troppo tempo, ma pensate a questa scena. Chi ha un bel tomone suo? Chi è che ha un suo bel librone da studiare con sé? Datemi, vediamo il più grosso. La scena qual è? Ieri Giacomo ha visto il mio libro, sapete perché sono qua? Per un libro di 1300 pagine così. Dai, uno qualsiasi. Fondamenti clinici della massoterapia. Ok. L'atteggiamento qual è? Sono a ridere, scherzare con gli amici e poi dico: ragazzi, devo andare a studiare, devo. Vado, ho già il muso, inizio. Fondamenti clinici, ok. Prefazione, via, che bello. Ringraziamenti, revisioni, sommario, indice. Che bello, 20 pagine in meno. Sì, 20 pagine in meno, godo come un riccio, 20 pagine in meno. Devo seguire pure l'indice. Quanti di voi leggono indice, prefazione e introduzione? Nessuno. Cioè, se ci pensate, è l'unico momento in cui cosa succede? Nella prefazione, nell'indice vi si dà lo scheletrato generale. Chi di voi si pone l'obiettivo? Adesso mi guarderete come fossi un marziano. Quando io ho fatto il corso 21 anni fa mi dissero questo: hai deciso quando laurearti con che voto? E io li ho guardati male dicendo: come quando laurearmi con che voto? No! Ma se non ho un obiettivo cosa succede? Vado e non utilizzo al meglio le mie risorse. Dopo quel corso ho deciso che mi sarei laureata in quel mese, in quell'anno, con quel voto. Non avevo deciso la lode, difatti non c'è stata. Scherzo, però quando voi avete l'obiettivo ben chiaro, cosa succede? Mettete in atto delle azioni più decise, anche se sono ormai in realtà molto più nel flusso. Difatti quando non riesco più a tenere i corsi sulla gestione del tempo, sapete, in realtà, perché adesso sono molto più nel seguire il flusso, ok, gli obiettivi, però segui te, segui quello che senti. Se una cosa che hai deciso non la senti più, che senso ha? Non diventa più ecologica seguirla. Chiusa parentesi. Comunque nello studio è utile porselo per chi studia, perché all'università con il corso non è che vi sto dicendo che ho imparato l'atteggiamento mentale positivo e con la sola imposizione delle mani per il principio dei vasi comunicanti prendo 10, 6, 30 a seconda poi di dove studiate. Però pensate all'atteggiamento classico di una persona: dopo aver saltato indice, prefazione e introduzione, si mette e inizia a leggere. Oh, ero un po' distratta, ho capito un cavolo, meglio che torni indietro. Sono anche le figure. Se sono così le prime 10 righe, io non oso pensare come siano per fortuna c'è qualche figura anche carina, non oso pensare come siano le restanti 434 pagine. Me lo diceva Gerardo che è difficile il suo esame, che su 10 persone forse ne passano in 5. Pensate, questo è l'atteggiamento classico che ha uno studente. Sbaglio, vi ho descritto bene? Sono io. Sei tu?
Solo tu o qualcun altro? Chi è così? Siete voi, vi ho descritto, chissà perché lo so, perché io ero come voi. Quindi ragazzi, la prima cosa è, ok, mordere un po' con passione, l'atteggiamento mentale. Poi per carità, adesso ci sono tutte le tecniche, perché se ho un atteggiamento mentale e poi non ho la tecnica giusta, cosa succede? Che l'atteggiamento viene a essere, non so, mi avete colto, qualcosa di strong, negativo. Ok.